Questa estate su Focus puoi sorseggiare un drink con tre simpatici scienziati e guardare le stelle dai luoghi più lontani dalla civiltà. Questa estate su Focus puoi rivivere storiche battaglie di mare, di terra e volare tra i segreti dei più moderni giganti dell'aria. Questa estate su Focus puoi esplorare la vita della grande barriera corallina e nuotare con i più temuti predatori. Questa estate su Focus, Canale 35.